Allora amore, cosa devono fare tutti? Devono salvare lo zio Awe dal televoto Te capi? Beh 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 Ecco Ma guarda che brandina incredibile ti ha comprato il papi Eh? Però se ti met... Cioè, dovresti andare sopra, vai lì Cioè, te l'ho comprata apposta per non stare l'ercio per terra sul balcone Però se... vabbè Sarà un obbligo per tutti quanti voi Io gli ho appena dato tre voti Perché dobbiamo salvare tutti Awe Del team Diamantone, fedelissimo Tutti quelli che mi seguono Raga, andate a salvare Awe Scaricatevi l'applicazione in Mediaset Play se non ce l'avete E salviamo tutti Audi Ragazzuoli, date un'occhiata a queste vincite incredibili di Bidu È stata vinta una Playstation 5 con 33 puntate utilizzate a 5,72 euro Se non è stato vinto uno zaino di Louis Vuitton Dal valore di quasi 1600 euro con 179 puntate utilizzate Questa è tutta la sezione Apple dove ci sono le aste di tutti i prodotti Apple E poi c'è la mia sezione preferita dove potete trovare tutti i prodotti di lusso Come lo zaino di Louis Vuitton che è stato vinto Come sempre ragazzi se voi fate swipe up in questo momento io vi regalo 10 puntate gratis Ve le regalo io Per provare a vincere qualcosa su Bidu Fate swipe up Solo per stanotte dimmi sì Ora che tutto il mondo è fermo in tilt Prima te ne vai poi resti qui Allo in fondo ci basta così Ora che è successo? Che è successo? Che è successo? Macchina gialla La tipa di Frasi è fatta sola Nonna è qua morta da un'ora Mamma per favore compami la pistola Sembra il porco Grazie dilti dentro gli uffici After party cani e mici Siamo ovunque Ma non siamo mai vestiti Ma non siamo dei pervertiti Scusi non mi sembra di averle dato un passaggio Signora vada piano la prego e salvi Awed Salviamo Awed Salva Awed Vandare se messo al 4-6 A spezzare un albatross Avessi un figlio sarebbe stato fregno Di angerei Per alcun motore Perderai la croce Voi l'avevate mai vista una pianta di tricicli? Perderai la pianta di tricicli? Perderai la pianta di tricicli? Now some of you might still be in that